A molte persone è successo almeno una volta nella vita di farsi leggere i tarocchi, che sia stata una causalità, che sia stata una scelta, che chi abbia voluto scherzare, abbia voluto ridere, comunque a tutti è capitato. Bene o male, a parte chi ovviamente di questo mondo non ne vuole sapere assolutamente niente, qualcuno le carte comunque se le ha fatte leggere. E ci sono invece tante altre persone che invece sono entrate in ossessione nel farsi leggere i tarocchi, proprio perché vedono che costantemente quello che gli viene previsto non si avvera. Al di là delle capacità o meno della cartomante, i tarocchi, se fatti veramente bene da persone esperte, perché ci sono e sono veramente in grado di saperli leggere, i tarocchi possono effettivamente manifestare il futuro, possono veramente raccontarci la storia di quello che succederà, nel bene e nel male. Il fatto che questa non accada non è dovuto, ovviamente, ripeto, sempre in base alle capacità della cartomante, un 50%, mettiamola così, non è dovuto alle capacità della cartomante, anzi è dovuto a tutt'altro, ed infatti io l'ho scottato sulla mia pelle, proprio perché mi sono accorta che non si avverava assolutamente nulla di determinate cose che mi vedevano attraverso i tarocchi. Ma il problema risiede nei tarocchi e nella cartomante o risiede in tutt'altro? Infatti oggi voglio spiegarti il perché quello che viene previsto nei tarocchi non accade. Benvenuti e bentornati. Oggi, come ho già anticipato, andremo a capire perché quello che viene letto nei tarocchi poi non si manifesta. Il problema, cari miei, non risiede nei tarocchi, non risiede nella cartomante. Alcune volte sì, perché ovviamente li devi anche saper leggere i tarocchi. Non possiamo aspettarci che qualsiasi persona possa prendere i tarocchi e possa diventare la maga dei tarocchi. Assolutamente no. Servono anni di esperienza, serve conoscenza, anche perché poi con i tarocchi si possono fare miliardi di cose, non solo prevedere il futuro, ma anche imparare a conoscere se stessi. Ed infatti anche io sono stata una persona che, nonostante la mia famiglia mi abbia sempre detto assolutamente non fare mai tarocchi perché butti soldi, perché qui, perché là, perché sopra e perché sotto, con la consapevolezza di oggi sì, ho buttato tanti soldi, vi spiego il perché, ma allo stesso tempo ci sono state persone che hanno visto e sono state veramente brave nel leggere il futuro e si è avverato, perché chi è bravo ovviamente c'ha riscontro, però è un percorso che io adesso vi racconto, perché molte persone sicuramente si ritroveranno in quello che io vi sto per raccontare, e poi vi spiego il perché i tarocchi non si cioè quello che la cartomante vede nei tarocchi poi effettivamente nella vita non trova riscontro. Allora, io ho iniziato a fare i tarocchi, a farmi fare i tarocchi nel 2015. Per puro caso un'amica mi ci ha portato e mi hanno dato delle informazioni su, appunto, sempre sulla vita sentimentale, che era una catastrofe. Ricordo, va bene, io sono come San Tommaso, come vi dico sempre, se non vedo non credo, quindi in quel periodo mi sembra andai da due cartomanti che questa persona conosceva, e una cartomante ha visto una cosa e una l'ha vista un'altra, già qui un po' stona. E però quello che vedevano era proprio sicuro, e vi dico anche che una persona utilizzava proprio i tarocchi e l'altra persona usava le napoletane. Infatti quella che ha usato le napoletane ha avuto un lasso di tempo di avveramento di 3 mesi, perché le napoletane vedono dai 3 mesi massimo, ma proprio 4 mesi, quindi per le cose molto più veloci vi consiglio di chiedere di farvi fare le carte da chi legge le napoletane. Se vi serve una risposta veramente veloce, che avete certezza che si avveri tra i 3 e i 4 mesi. Se invece ovviamente è una cosa un po' più di tipo della serie quando incontrerò l'amore della mia vita, ovviamente non sai se lo incontrerai fra 4 mesi, vi consiglio di farvi leggere i tarocchi. Ma anche chi legge i tarocchi bisogna vedere, perché se leggono i tarocchi solo con gli arcani maggiori il periodo va da 6 mesi a un anno. Se invece sono tarocchi che comprendono arcani maggiori e arcani minori, in base al numero di carte uscite si prevede il tempo. Quindi se escono maggiormente arcani maggiori
i tempi saranno più lunghi, se escono maggiormente arcani minori, i tempi saranno più brevi, ok? Quindi in quel caso ovviamente le carte napoletane hanno predetto subito la situazione e quella va bene, si è avverata, non lo nego, si è avverata anche nel giro di poco. Fatto è che poi io, dato che, ripeto, sono come San Tommaso, non vedo, non credo, ho detto, senti, ma può essere anche che queste ti dicono tutta fuffa. Cioè sì, per carità, quella ci ha acchiappato, dico, però, boh, che ne so, sai che te dico, io me li studio. E quindi mi hanno regalato un mazzo di tarocchi. E ho iniziato a studiarli e per imparare ho iniziato a fare gli scambi nei forum, perché 10 anni fa c'erano i forum in cui tu potevi scambiarti le stese con le altre persone e imparavi. E lì ho incontrato tanta gente che non ci ha mai appato niente, ma tanta gente cui una soprattutto ci sono diventata tanto tanto amica e che ci sentiamo tuttora, che faceva le napoletane, che ci prendeva su tutto. Su tutto. Quindi il fattore comunque devi essere anche capace per leggere, bisogna essere comunque obiettivi e non farsi trascinare dalla cosa e veramente avere un distacco, ok? La persona mi ha detto questo, me lo segno perché imparate anche a segnarvi quello che vi dicono. Se potete, quando siete lì prendete un foglio e segnatevi quello che vi dicono anche nei dettagli, perché sono poi i dettagli che fanno la differenza sulla capacità o meno della cartomante, perché poi nel corso del tempo, se passano 2 anni con i tarocchi, nemmeno ve lo ricordate, e che anche poi alla fine è anche una bella cosa, però lo potete scrivere, lo mettete su un foglio, su un quaderno, lo lasciate lì e magari ve lo scordate, un giorno lo ritrovate e dice Madonna, ci aveva chiappato quella, capito? Quindi io ho imparato a leggermi i tarocchi facendo queste stese e ho iniziato a farmeli da sola. Però anche quando me li facevo da sola, nonostante io per le altre persone ci prendevo, perché su tante persone io ci ho veramente chiappato, come come si dice dalle nostre parti, su di me non si avveravano. Ho detto, dico, vabbè, magari sarò io che non sono obiettiva perché me le faccio a me stessa, perché tanti dicono non bisogna farle a se stessi. Non è vero. È un modo anche per imparare ad essere obiettivi, sia con gli altri che con noi stessi. Quindi comunque di provarci. È vero che quando escono determinate carte la mente dice Madonna, so brutte, riammazziamo tutto e ricominciamo. Lì l'inizio è difficile, non lo nego, però vi insegno che se siete e volete iniziare ad imparare i tarocchi e le volete fare a voi stessi, fategli una foto con il cellulare e poi lo riguardate con distacco quando vi siete un attimo calmati e la potete benissimo interpretare. Però qui oggi parliamo del fatto del perché non si manifesta. Quindi io per 10 anni mi sono fatta fare le carte dagli altri e me le sono fatte anche da sola. Io non ho mai speso soldi se non all'inizio, proprio perché ho imparato e ho iniziato a fare gli scambi. E quindi piano piano fino a che non sono diventata autonoma e ho imparato a farmele da sole. Però anche nonostante me le facessi da sole le cose non si avveravano. Non si avveravano perché nonostante le mie capacità, sia le mie che quelle degli altri, perché comunque gli altri vedevano una determinata cosa, sia dal punto di vista lavorativo che dal punto di vista sentimentale. E io ho stese e stese di fogli in cui mi sono segnata quello che dicevano loro, ma anche quello che usciva a me. Però non si avverava mai, mai, mai. Anni passano e niente si avverava. Praticamente quando io ho iniziato questo percorso spirituale, il percorso spirituale ovviamente prevede che tu non ti basi più sulle carte, tu debba smettere di leggere i tarocchi, perché tu devi vivere nel tempo presente, non devi più preoccuparti di quello che sarà il futuro. All'inizio non è stato così, perché ovviamente convinta di aver trovato la mia fiamma gemella, a voglia a carte quanto gli davo giù, perché proprio per me dovevo trovare una risposta. Tutti mi dicevano guarda torna. Io non ci credevo e usciva anche a me che tornava la persona, la suddetta fiamma gemella, però io non un po' ero scettica anch'io, però non succedeva. Quindi poi a un certo punto fai uno Swift per cui tu i tarocchi non li usi più, nel senso non sei così attaccato al risultato, alla previsione del futuro, eccetera, eccetera.
Ammetto che io ad oggi ancora li utilizzo solo per uso ed esclusivamente personale, non faccio consulti privati, però c'ho un distacco, cioè a volte chiedo anche per il futuro, non lo nego, però ho un distacco, per cui vedo quella cosa e finisce lì, così come è successo l'ultima volta nel 2023, novembre, feci i tarocchi tanto per, chiesi come andava la mia vita sentimentale e uscirono delle carte che ben presto sarebbe arrivata una persona che mi avrebbe chiesto di uscire e sarebbe nato un grandissimo amore. Ed infatti dopo un mese, come vi ho raccontato tante volte, è arrivata la mia anima gemella. Quindi il distacco ha portato a questo anche cambiamento nel suo utilizzo, e ultimamente è ancora di più, perché i tarocchi non servono, come vi ho detto prima, solo per prevedere il futuro. C'è anche lo studio della tarologia, quindi lo studio della psicologia attraverso i tarocchi, quindi utilizzare i tarocchi come fonte, diciamo, no come fonte, come modalità per conoscerci meglio o conoscere gli altri meglio. Infatti io ho comprato il libro di Jodorowsky, La via dei tarocchi, perché appunto lui parla di l'uso dei tarocchi come uso terapeutico, che mi sembra un po' più logico, più giusto, così come anche l'uso degli oracoli. Anche gli oracoli sono molto importanti perché quelli ci aiutano anche come modalità per comunicare con gli angeli, o anche con la nostra anima stessa. Infatti non so se prima o poi realizzerò degli oracoli canalizzati dagli angeli per voi, per aiutarvi magari in qualcosa nello specifico, ma vedremo nel futuro, perché già c'ho tante cose adesso. Vediamo, se siete interessati fatemelo sapere, perché magari può essere un famoso segno. Quindi questo, c'è stato proprio un cambio di approccio nei tarocchi, ma questo cambio e questa consapevolezza l'ho presa nel tempo del perché tutte quelle persone prima vedevano determinate cose che poi non si sono mai manifestate, tra virgolette, mai manifestate, per non fare adesso subito lo spoiler. Il fatto era che praticamente nel corso degli anni e con il percorso spirituale c'è stato un grande cambiamento di me, non solo nell'utilizzo dei tarocchi, ma anche io stessa come modalità di vivere la vita, ed è stato proprio qui che c'è stato il cambio. Tutto quello che loro vedevano, quindi dopo questo cambio mio si è avverato tutto, e anche quello che vedevo io stessa, come vi ho detto, per la mia anima gemella, perché io ho cambiato me stessa. Ecco perché i tarocchi non funzionano. Ed infatti io ho realizzato un workbook, che lo trovate in descrizione il link, per aiutarvi a manifestare tutto quello che volete, sia che voi utilizzate i tarocchi, sia che voi non li facciate mai. Perché quello che poi voi chiedete ai tarocchi è fondamentalmente quello che voi vorreste che si realizzasse. E la cartomante magari vi dirà: guarda, incontrerai questa persona qui, sarà alta, bionda, con gli occhi verdi, eccetera eccetera, però poi voi non la incontrate. Non la incontrate perché? Perché voi avete attaccamento, avete ossessione per il risultato, perché appunto c'è da fare un percorso che io spiego nel workbook, per cui non riuscite a manifestare quello che volete, perché siete talmente dentro all'ossessione di voler manifestare quella specifica cosa, che sia nella vita sentimentale, lavorativa, amicale, familiare. Di salute no, perché io sono contrarissima a fare le carte per questioni di salute o di gravidanza, proprio non transigo su questo. Non fatevele mai su questa cosa, perché ci sono i medici, ci sono i psicoterapeuti, quello che volete. Non si chiede ai tarocchi per le cose di salute, ai tarocchi ci si chiede per soldi, lavoro, amicizie, problemi familiari, nel senso di relazioni familiari, quindi di scontri tipo familiari, oppure per amicizie, punto. Non si chiede altro al di fuori di questo. Poi fate come volete, ma con me è così. Cioè, io ho mai chiesto per gravidanze. Guarda, solo una volta l'ho fatto, perché era un'amica carissima e me l'ha chiesto, ed infatti nel giro di 3 mesi è rimasta incinta. Però mai più,
perché poi quando l'ho fatto mi sono pentita tantissimo, ho detto basta, non lo farò mai più. Quindi per quello non si chiede. Quindi il fatto che non è la cartomante a sbagliarsi nel vedere quello che c'è nei tarocchi, quello che stanno raccontando i tarocchi. Siamo noi che con il nostro modus operandi, i nostri schemi interiori, facciamo sì che quella cosa non si avveri. Perché non è soltanto l'attaccamento nostro, ma è anche un nostro percorso evolutivo. Ecco perché io sono passata dalla semplice lettura dei tarocchi per leggere il futuro a questo, al percorso terapeutico, perché se noi non superiamo i blocchi interiori, e io tanto lo ripeterò fino allo sfinimento, questa cosa dei tarocchi non si avvera. Potete farlo quanto volete, se voi non cambiate internamente e non adottate un modus di manifestazione che, ripeto, lo trovate nel workbook, non avverrà niente di tutto quello che voi pensiate, ok? Perché è tutto collegato e io ne sono la persona che ci ha sbattuto più il muso in assoluto, perché a maggior ragione non pagando io me lo sono fatte fare da tantissime persone, ripeto, tante non ci hanno preso, ma tante sì, solo dopo che io sono cambiata. Una persona mi aveva detto che io ho avuto 2 relazioni sentimentali e mi disse che la terza era quella che sarebbe stata la mia relazione, quindi l'incontro proprio con quest'anima gemella, e me lo disse nel 2018. Tra il 2000, non ricordo se, anzi se 2016 e 2018, e vi metto lo screenshot perché molto probabilmente ce l'ho ancora, e lui è arrivato nella mia vita a capodanno del 2023, cioè tra 2023 e 2024. Quindi chi è bravo lo sa fare. Però la persona e la situazione arrivano quando noi cambiamo noi stessi e il modo di manifestarlo, ok? Ripeto, sia che voi vi facciate fare le carte, sia che voi non le utilizzate. Quindi, importante è questo. Voi dovete cambiare voi stessi in base al tipo di attaccamento che voi avete per una specifica situazione. Dovete rompere gli schemi interiori che vi portate dietro. Possono essere anche semplicemente essere una persona negativa, o come me che diceva sì vabbè ma tanto non si avvera, ok? Anche solo questo, non è che a volte c'è chissà che roba dietro di schemi interiori. Dipende ovviamente da persona a persona. Io oltre a dire sì vabbè tanto non si avvera, essere negativa, avere tutto un bagaglio di schemi interiori malsani, era ovvio che non si avvera, c'è tutto sto po' di roba. Però c'è gente che ha solo l'idea di essere negativa o dire sì vabbè ma tanto io non ci credo alle carte, o appunto è capitato per caso che una cartomante le ha fatte gratuitamente e gli ha detto sì vabbè ma tanto io non ci credo, ok? E poi effettivamente non si è avverato, oppure a maggior ragione perché ha detto tanto io non ci credo, quindi non c'aveva attaccamento, la cosa si è anche verificata, perché succede anche questo. Quindi interrompere questo schema che noi abbiamo interiormente riguardo percezioni, situazioni particolari, magari siamo stati traditi, abbandonati e per questo non riusciamo a manifestare, tra virgolette, quella persona. Per manifestare intendo, non ci riusciamo perché dentro di noi abbiamo dei pensieri malsani che ci dicono ma tanto io se mi metto in quella relazione quella persona se ne andrà, se mi metto in quell'altra relazione quella persona tanto mi tradirà, tanto non troverò mai l'amore, tanto qui, tanto là. Quindi queste sono tutte logiche mentali, pensieri della mente che ostacolano l'avverarsi dei tarocchi. In più a questo c'è il fatto dell'attaccamento e dell'ossessione, e questo io ve lo spiego nel workbook come poterci lavorare. Quindi se anche voi vi siete trovati in questa situazione per cui la manifestazione di quello che vi è stato detto dai tarocchi sono anni che non si avvera, la motivazione sono queste due. Da una parte l'attaccamento e l'ossessione e l'altra gli schemi interiori e i pensieri intrusivi che ostacolano l'avverarsi. Se vi interessa poter riuscire a manifestare quello che voi desiderate di più, io ho utilizzato un mio metodo che mi ha fatto avverare il lavoro che volevo, l'amore che volevo, tutto.
tutto quanto e ve lo spiego nel workbook e trovate il link in descrizione. Se questo video ti è piaciuto e ti è stato d'aiuto, segui il canale per non perderti tutti i prossimi video. Io ti aspetto qui ogni lunedì.